Hey, Master! Indovina la capitale dalla foto. Allora iniziamo! Tokyo Madrid Buenos Aires Il Cairo Oslo Dublino Mosca Canberra Vienna Lisbona Habana Berlino Roma Pacino Copenhagen Adni Abu Dhabi Hariji Helsinki Wellington Bruxelles Città del Messico Brasilia Nuova Delhi Washington Laundra Laundra I can't Amsterdam Ottava Rabat Quanti ne hai corretti? Commenta qui sotto E assicurati di mettere mi piace e iscriverti